Salute a tutti! Zucchine sott'olio, contorno croccante. Facilissima e semplice da realizzare. Il risultato è davvero perfetto. Le zucchine verranno croccanti e non mollicce, perfette. Poi come contorno per l'inverno. Puliamo e laviamo bene le zucchine. Tagliamole in striscioline non troppo sottili. Prendiamo metà d'acqua e metà aceto e mettiamoli in una pentola capiente. All'interno della pentola piena di acqua e aceto e sale, portiamo a bollore. Tuffiamo le zucchine e spegniamo la fiamma. Copriamo la pentola e lasciamo 2 ore senza toccare. Passate le 2 ore, scoliamole e disponiamole ad asciugare su di un canovaccio da cucina pulito. È preferibile farle asciugare per 12 ore, più asciugheranno e più saranno croccanti nel tempo. Non siete fiscali, ci possono volere anche più ore. Quando vedrete che sono ben bene disidratate, potrete invasettare. Ho messo un foglio di carta per assorbire la prima acqua, facendo questa operazione più volte durante la giornata. Per non perdere nuovi video, attiva le notifiche di cui sopra premendo la campanella. E se il video ti piace, iscriviti al canale. Non dimenticare di mettere mi piace e condividerlo con i tuoi amici. Grazie. A me, ci sono volute quasi 24 ore per asciugarsi bene, quindi, non siete fiscali. Io metto aglio e menta, poco peperoncino. Tu puoi metterci tutto quello che preferisci. Prezzemolo, pepe, origano, timo. Una volta che le zucchine saranno pronte, mettiamole all'interno di una ciotola. Uniamo l'aglio, menta e peperoncino. Un filo d'olio d'oliva, oppure olio di arachidi. Per chi non ama un gusto molto forte, faccio insaporire. Prendiamo i vasetti e riempiamoli di zucchine, sterilizzare i barattoli prima di adoperarli. Aggiungendo, man mano dell'olio fino a coprirle completamente. Stiamo attenti, affinché non si formino bolle d'aria all'interno. Chiudiamo i barattoli con i coperchi cercando di stringere molto bene, lasciamoli in dispensa e dopo un paio di mesi saranno pronti. Grazie a tutti di averci guardato, a risentirci nel prossimo video. Augurandovi tanta gioia e serenità.